Miserotto un'olmerti, ma il debole son io che sedurre mi lascio da un sciocco fanatismo di natura. Buon amitraditor, pagherò io tutti i debiti tuoi. Mio caro Dio! Ma senti, in mia presenza non deve venir tua moglie, che gli ha deposto a partire di questa casa, e se è la colpa di tua eroine, indegna donna, vana, superba, capricciosa, ma no, colpa non è della mia sposa. Come? Tu la difendi? Tu mentirmi sul volto ancora pretendi?